Io sono Venere, dea della bellezza, dell'amore e della fertilità. I Romani mi considerano una delle divinità più importanti e per questo sono assai venerata, soprattutto perché mi reputano anche la protettrice della navigazione e dei combattenti. Romani, il mio aiuto vi accompagnerà durante questo viaggio pericoloso verso la Dacia e non temete, sarò con voi quando la battaglia avrà inizio.